Musica Se l'ha presa la droga Io sono Sandro e tu? Guido Si è tagliata la lingua con una lamenta da palpa Bastardo d'un marocchino, stardo schifoso Fia, che vuol dire? Pugliese, tu sei un depravato Guido Fino a quando avevo tre anni sono stato sempre in collegio Pensa allo scandalo Depravato schifoso Tra il regolamento e Pugliese Io scelgo Pugliese Perché doveva abitare proprio a me? Io non so nessuno Giulia Giulia Guido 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 Guido